L'operazione più semplice che possiamo fare date due funzioni f e g è di sommarle costruendo la funzione f più g. Come si comporta la derivazione rispetto a questa operazione? In un certo senso possiamo dire che si comporta bene visto che la derivata della funzione somma è proprio la somma delle derivate dei due addendi. Allo stesso modo se consideriamo il multiplo di una funzione, cioè moltiplichiamo f per una certa costante c e ne calcoliamo la derivata, questo è proprio il multiplo c della derivata della funzione f. Vediamo un esempio. Consideriamo questa funzione. f è la somma di due funzioni. La prima è 3 logaritmo di x. La seconda è 4 seno di x. Calcoliamo la derivata. La regola dice che la derivata della somma è la somma delle derivate. Allora significa che dovrò fare la derivata della prima funzione più la derivata della seconda funzione. Adesso, per calcolare le derivate di ognuna delle due, uso la regola del multiplo. Quindi la derivata di 3 logaritmo di x è 3 la la derivata del logaritmo di x. Mentre la derivata di 4 seno di x è 4 volte la derivata del seno di x. Ora ci basta calcolare la derivata delle funzioni elementari, logaritmo e seno di x. Guardiamo la tabella delle funzioni elementari e osserviamo che la derivata del logaritmo è 1 su x, mentre la derivata del seno è coseno di x. Concludiamo quindi dicendo che la derivata f' è uguale a 3 per 1 su x più 4 per il coseno di x. Perché è vero che la derivata si comporta in questo modo rispetto all'operazione di somma e di multiplo. E' facile vederlo partendo dalla definizione di derivata come limite del rapporto incrementale, naturalmente quando il limite esiste. Consideriamo ora come f' la funzione somma. Quando variamo x di una piccola quantità delta x uguale ad h, la variazione di f' in x è pari a f' di x più h meno f' di x. Ora esplicitiamo f' come somma e ricombiniamo i termini. Otteniamo così delta f più delta g, cioè la variazione di f più g è la somma delle variazioni di f e di g. Il rapporto incrementale della funzione somma è quindi la somma dei rapporti incrementali di f e di g. Dobbiamo ora passare al limite per delta x che tende a zero. Osserviamo che se f e g sono derivabili in x, i loro rapporti incrementali tendono alle rispettive derivate in x. Essendo il limite della somma la somma dei limiti, quando questi esistono, anche il nostro limite esiste e vale f' più g'. In modo analogo, il rapporto incrementale della funzione c per f è c per il rapporto incrementale di f e nel passaggio al limite si trova quindi c per f'. In definitiva abbiamo dimostrato che se f e g sono due funzioni derivabili nel punto x e c è una costante, le funzioni f più g e c per f sono derivabili in x e le corrispondenti derivate si ottengono con le regole che abbiamo già imparato ad usare. Concludiamo osservando che le due formule si possono riassumere in un'unica regola che descrive la proprietà di linearità della derivata. Data una qualunque combinazione lineare di due funzioni f e g con coefficienti a e b arbitrari, la sua derivata è la combinazione lineare delle derivate f' e g' con gli stessi coefficienti moltiplicativi. Infatti possiamo leggere la combinazione lineare af più bg come somma delle funzioni af e bg e calcolare le rispettive derivate con la formula per il multiplo. La proprietà di linearità si estende a un qualunque numero di funzioni. Possiamo ad esempio calcolare la derivata di un polinomio qualsiasi in modo immediato. Ad esempio per calcolare la derivata di questo polinomio di grado 7 basta leggerlo come combinazione lineare di 4 potenze intere con coefficienti 3, meno 2, 3 quinti e meno 4 più la funzione a costante 5. La derivata è la combinazione lineare delle rispettive derivate con gli stessi coefficienti. Ricordiamo ora che dato un qualunque esponente intero n la derivata della potenza x alla n è n per x alla n meno 1 e che la derivata della costante è 0. Otteniamo così che f' è questo polinomio di grado 6.